lezione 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 palla top palla top palla top palla top essere olmak essere olmak essere olmak essere olmak città kent città kent città kent città kent amico arkadash amico arkadash amico arkadash amico arkadash lieto lieto memnon lieto memnon lieto memnon lieto memnon ii ii ciao merhaba ciao merhaba ciao merhaba merhaba qui qui iste qui iste qui iste qui iste lezione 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 palla top palla top essere. Olmak. Essere. Olmak. Città. Kent. Città. Kent. Amico. Arkadaş. Amico. Arkadaş. A partire dal itibaren. Lieto. Lieto. Memnun. Bene. İyi. Bene. İyi. Ciao. Merhaba. Ciao. Merhaba. Qui. İşte. Qui. İşte. Come. Nasıl. Come. Nasıl. Come. Nasıl. Come. Nasıl. Come. Nasıl. Io. Ben. Io. Ben. Io. Ben. Io. Ben. Nel. Nel. Intradur. Taktim. Etmekt. Intradur. Taktim Etmekt. introdurre, takdim etmek simpatico, güzel simpatico, güzel simpatico, güzel simpatico, güzel giocare, oyun giocare, oyun giocare, oyun giocare, oyun scienza, willim scienza, willim scienza, willim scienza, willim vedere, görmek vedere görmek grazie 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 come nasıl come nasıl io ben io ben nel içinde nel içinde introdurre, takdim etmek introdurre, takdim etmek simpatico simpatico güzel simpatico simpatico güzel giocare oyun giocare oyun scienza willim scienza willim vedere görmek vedere vedere görmek grazie teşekkür grazie teşekkür a için a için su yukarı su yukarı su yukarı su yukarı kaldo ilig hafif sıcak kaldo ilig hafif sıcak noi bis noi bis bis noi bis benvenuto hoş geldiniz Benvenuto. Hoş geldiniz. Benvenuto. Hoş geldiniz. Benvenuto. Hoş geldiniz. Tu. Sei. Tu. Sei. Tu. Sei. Fratello. Erkek Kardashian. Fratello. Erkek Kardashian. Fratello. Erkek Kardashian. Fratello. Erkek Kardashian. Dai un'occhiata. Controll. Dai un'occhiata. Controll. Dai un'occhiata. Controll. Dai un'occhiata. Controll. classe venire venire scusa bahane su su yukarı kaldo ilık hafif sıcak kaldo ilık hafif sıcak noi biz noi biz benvenuto hoş geldiniz benvenuto hoş geldiniz tu sen tu sen fratello erkek kardash fratello erkek kardash dai un'occhiata control dai un'occhiata control classe snuf classe snuf venire hat venire hat scusa bahane scusa bahane per için per için per için per için par var ascolta dinlemek ascolta dinlemek mezzo orta mezzo orta mezzo orta mezzo mezzo orta mattina sabah mattina sabah mattina sabah mattina sabah madre anne madre anne madre anne madre anne perdere bayan perdere bayan perdere bayan perdere bayan tutti herkes tutti herkes tutto herkes tutti herkes mestissa kindem mistissa kindem mistissa kindem mistissa kindem e v e v e v e v per it per it avere var avere var ascolta dinlemek ascolta dinlemek mezzo orta mezzo orta mattina sabb mattina sabb madre anne madre anne perdere bayan perdere bayan tutti herkes tutti herkes me stessa kindem me me stessa kindem e ve e ve nome ism nome ism nome ism nome ism new to met new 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 Imaginare Macchina Bucco Salino Vestito Vestito Artista Sanaccio Artista Sanaccio Artista Sanaccio Avanti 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 Un Segreto Gizli Segreto Gizli Segreto Gizli Yeni Nuovo Yeni Immaginare Hayaletmek Immaginare Hayaletmek Macchina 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 Buco Delic Buco Delic Solino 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 Cut Vestito Elvito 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 Obamaculum Sanaccio Obamaculum Segreto Ghisli Sottrarre Cicarmac Impiegato Katip Impiegato Katip Grande Bic Grande Bic Grande Bic Grande Bic Friggere Kızartma Friggere Kızartma Friggere Kızartma Friggere Hamburger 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 partire partire parete parete nessuno nessuno kimse nessuno kimse inventare ilcat etmek inventare ilcat etmek inventare ilcat etmek popolare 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 sottrarre cikarmak sottrarre cikarmak impiegato katip impiegato katip grande bük grande bük friggere kusartma friggere kusartma hamburger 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 partire ayrılmak partire ayrılmak parete dobar parete dobar nessuno kimse inventare icat etmek inventare icat etmek popolare popolar popolare popolar semplice basit semplice basit semplice basit casco cask casco cask casco cask casco cask casco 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 Skorta Yedek Sopra Yukarıda çek Sopra Yukarıda çek Sopra Yukarıda çek Sopra Yukarıda çek Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Essere d'accordo Anlaşmak Essere d'accordo Anlaşmak Essere d'accordo Anlaşmak Essere d'accordo Anlaşmak Violento Shiddetli Violento Shiddetli Violento Shiddetli Violento Shiddetli Combattimento Cauga Combattimento Cauga Combattimento Cauga Combattimento Cauga Posto Posto Hier Posto Hier Posto Hier Posto Hier Posto Rilassare Rilassare Rahatlein Rilassare Rahatlein Scorta Jedek Scorta Jedek Updata Bledati Updata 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 essere d'accordo violento combattimento posto posto scivolare caima fuoco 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 cavallo at cavallo at at biblioteca kitupane biblioteca kitupane biblioteca kitupane differenza differenza farc differenza farc differenza farc haise volontario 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 stupefacente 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 riga rica india rica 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 Chekmek Scivolare Caima Scivolare Caima Fuoco Ateş Fuoco Ateş Orgulloso Gurullu Orgulloso Gurullu Cavallo At Cavallo At Biblioteca Cütübhane Biblioteca Cütübhane Differenza Fark Differenza Fark Nulla Heise Nulla Heise Volontario Gönüllü Volontario Gönüllü Stupefacente Şaşırtıcı Stupefacente Şaşırtıcı Riga Kürek çekmek Riga Kürek çekmek Costruzione Bina Costruzione Bina Costruzione Bina Costruzione Bina Sussurrah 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 Fussaux Sussurrah Fussallo Ancora Ancora Dramma Attività Informazione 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 Grafico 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 Sanutare Salucle Sanutare Salucle Sanutare Sanutare Salucle secchio como secchio como secchio como secchio como difficile SART difficile SART difficile SART costruzione PINA costruzione PINA Sussurro FUSSULTE Sussurro FUSSULTE ANCORA INE ANCORA INE DRAMMA DRAM DRAMMA DRAM ATTIVITA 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 INFORMAZIONE BILG INFORMAZIONE BILG GRAFIC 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 SALUTARE SALCL SALUTARE SALCL SECCHIO COVO SECCHIO COVO DIFFICILE SART DIFFICILE SART PASTO NEMEK PASTO NEMEK PASTO NEMEK PASTO NEMEK REFYUTO AciK REFYUTO AciK REFYUTO AciK REFYUTO AciK FRESCO TAZE FRESCO TAZE FRESCO TAZE FRESCO TAZE CURA BUKUM CURA BUKUM CURA BUKUM CURA BUKUM AMBIENTE CHEVRE AMBIENTE CHEVRE AMBIENTE CHEVRE AMBIENTE CHEVRE ECCELLENTE MUCHAMMEL ECCELLENTE MUCHAMMEL ECCELLENTE MUCHAMMEL ECCELLENTE MUCHAMMEL INQUINARE KIRLETMEK INQUINARE KIRLETMEK INQUINARE KIRLETMEK INQUINARE KIRLETMEK VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK SALEK SALUTE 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 PRINCIPALE ANA PRINCIPALE ANA PRINCIPALE ANA PRINCIPALE ANA PASTO YEMEK PASTO YEMEK RIFYUTO AZIK RIFYUTO AZIK FRESKO TASE FRESKO TASE CURA BAKIM CURA BAKIM AMBIENTE CEVRE AMBIENTE CEVRE ECZELLENTE MÜKEMMEL ECZELLENTE MÜKEMMEL INQUINARE KIRLETMEK INQUINARE KIRLETMEK VINCERE KAZANMAK VINCERE KAZANMAK SALUTE SAALIK SALUTE SAALIK PRINCIPALE ANA PRINCIPALE ANA INGEGNARE MUHINDES INGEGNARE MUHINDES INGEGNARE MUHINDES INGEGNARE MUHINDES ATTORE ACTOR ATTORE ACTOR ATTORE ACTOR ATTORE ACTOR SCIENTIATO BILIM INSANE SCIENTIATO BILIM INSANE SCIENTIATO BILIM INSANE SCIENTIATO BILIM INSANE HANGELO MELEK HANGELO MELEK HANGELO MELEK HANGELO MELEK ESEMPIO OERNAC ESEMPIO OERNAC ESEMPIO OERNAC ESEMPIO OERNAC SOLDATO OSKAR SOLDATO OSKAR SOLDATO OSKAR SOLDATO OSKAR FUTUR KELLY лучшеck FUTURO KELY лучшеck FUTURO KELLY лучшеck Futuro Natura Pianta Bitki Pianta Bitki Rispetto Saig Rispetto Saig Rispetto Rispetto Saig Ingegnere Mühendis Ingegnere Mühendis Attore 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 Scienziato Biliminsano Scienziato Biliminsano Hangelo Melek Hangelo Melek Esempio Örnek Esempio Örnek Soldato Oscar Soldato Oscar Futuro Kelijek Futuro Kelijek Natura Doa Natura Doa Pianta Pianta Bitki Pianta Bitki Bitki Rispetto Saig Rispetto Saig Rispetto Saig Vahši Rosa Rosa Gül Rosa Gül Rosa Gül Gül Biglietto Bilet Bilet Billet Biglet Billet Taglia Plastica Riciclare Geri dönüşüm Qualche volta Generalmente Generalmente Passato Geçmiş Passato Geçmiş Passato Geçmiş Passato Geçmiş Uomo d'affari Uomo d'affari Selvaggio Vahşi Selvaggio Vahşi Rosa Gül Billet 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 Geri dönüşüm Riciclare Geri dönüşüm Qualche volta Ara sıra Qualche volta Qualche volta Ara sıra Generalmente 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 Passato Geçmiş Passato Geçmiş Uomo d'affari Işadımı Uomo d'affari Işadımı Direttore Unitman Direttore Unitman Direttore Unitman Direttore Unitman Combattente Savasç Combattente Savasç Combattente Savasç Combattente Savasç Avvocato Presidente Pianista Pianista Centro commerciale Internet Internet Ciotola Direttore Unitman Combattente Savaşçı Presidente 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 Pianista Pianist Pianista Pianist Centro commerciale Alışverişmerkesi Centro commerciale Alışverişmerkesi Internet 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 Clic Tık Ciotola Cianac Ciotola Cianac Ridere Gülmek Ridere Gülmek Ridere Gülmek Ridere Gülmek Signore Baim Signore Baim Signore Baim Signore Baim Sapon Sapone Sapon Sapon Torta torta gettare gettare piangere piangere rumore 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 piangere tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico ridere gulmec ridere gulmec signore baim sapone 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 torta torta e Gettare. Atmak. Gettare. Atmak. Piangere. Ağla. Piangere. Ağla. Rumore. Gürültü, ses. Rumore. Gürültü, ses. Dio. Tanrı. Diligente. Çalışkan. Diligente. Çalışkan. Tempo meteorologico. Hava. Tempo meteorologico. Hava. Animale. Hayvan. Animale. Hayvan. Animale. Hayvan. Animale. Hayvan. Nuvoloso. Bulutlu. Nuvoloso. Bulutlu. Nuvoloso. Bulutlu. Nuvoloso. Bulutlu. Nebbi. Sus. Nebbiya. Sus. Mite. Hafif. Mite. Hafif. Mite. Hafif. Mite. Hafif. Simbolo. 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 Ventoso. getto 20 ventoso 20 20 dana nurar banana noke nuk nanna nuss coraggioso intelligente intelligente fortunato fortunato animale nuvoloso bulutlu nebbia sis mite hafif mite hafif simbolo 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 ventoso rüzgalli ventoso rüzgalli banana mousse banana mousse coraggioso gesur coraggioso gesur intelligente zeki intelligente zeki fortunato chancel fortunato chancel asciutto cur asciutto cur asciutto cur asciutto nebbioso nebbioso sisli nebbioso sisli nebboso nebboso carjashle nebboso carjashle nebboso carjashle o soleggiato flock gineshli diret o soleggiato gineshli o soleggiato gineshli o soleggiato gineshli viaggio seahat viaggio seahat viaggio seyahat viaggio seyahat presto gizli presto gizli presto gizli presto gizli pupazzo di neve cardamodam pupazzo di neve cardamodam pupazzo di neve cardamodam pupazzo di neve cardamodam temperatura sagiaklik temperatura sagiaklik temperatura sagiaklik sagiaklik Diventare Olmak. Credere Inanmak. Asciutto. Nebbioso. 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 Güneşli. Güneşli. Viaggio. Seyahat. Viaggio. Seyahat. Presto. Hızlı. Presto. Hızlı. Tupacso di neve. Cardanatam. Tupacso di neve. Cardanatam. Temperatura. Sıcaklık. Temperatura. Sıcaklık. Diventare. Olmak. Diventare. Olmak. Credere. Inanmak. Calendario. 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 Calendario Ciclo Onesto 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 La minestra Ciorba La minestra Ciorba La minestra Ciorba La minestra Ciorba Cameriere Garçon Cameriere Garçon Cameriere Garçon Cameriere Garçon Classico Classic Classico Classic Classico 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 Luce del sole Guna Sissi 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 Fortuna Chance fortuna chance fortuna chance fortuna chance corridore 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 Piovoso Calendario Calendario Tacvim Ciclo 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 Onesto Dürüst Onesto Dürüst La minestra Sciorba La minestra Sciorba Cameriere Garçon Cameriere Garçon Classico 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 Luce del sole Gunersiski Luce del sole Gunersiski Fortuna Chance Fortuna Chance Corridore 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 Piovoso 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 Favola Masal Favola Masal Favola Masal Favola Masal Bello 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 Güzel Bello Güzel Bello Güzel Nato Nato Doms Nato Doms Nato Doms Nato Doms Dicii Onnuch Drago Estarha Drago Estarha Drago Drago Estarha La Barn Tie La Man Care Masal Nh Ж Masal Masal brutal Masal Mes Mal Masal messaggio luna ai luna ai luna ai luna ai pericoloso tehlikeli pericoloso tehlikeli pericoloso tehlikeli pericoloso tehlikeli vacanza tátil vacanza tátil vacanza tátil vacanza tátil favola masal favola masal bello güzel bello güzel nato doms nato doms tredici tredici onuch tredici onuch drago esdarha drago esdarha la neve kar la neve kar messaggio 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 luna ai ai luna ai pericoloso tredici pericoloso tredici vacanza tátil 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 arriso piranc arriso piranc arriso arriso piranc much incontro much incontro much incontro incontro much invitare davetet invitare davetet invitare davetet invitare davetet ragionare nada ragionare nada ragionare nada ragionare nada come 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 Gibi Come Gibi Chellere Seçmek Chellere Seçmek Chellere Seçmek Chellere Seçmek Deneri Ambar tenere, ambar, tenere, ambar, tenere, ambar, fretta, ogele, fretta, ogele, fritta, acele, api, balırsı, api, balırsı, api, balırsı, maskiyo, erkek, maskiyo, erkek, maskiyo, erkek, maskiyo, erkek, riso, pirınç, riso, pirınç, incontro, mac, incontro, mac, invitare, davet et, invitare, davet et, ragionare, neden, ragionare, neden, come, gibi, come, gibi, şeylere, seçmek, şeylere, seçmek, tenere, ambar, tenere, ambar, fritta, acele, fritta, acele, api, balırsı, api, balırsı, maskiyo, erkek, maskiyo, erkek, recoller, toplamak, u visible, yumurta, bualu, yumurta. Uovo. Yumurta. Alimentazione. Bisleme. Alimentazione. Bisleme. Alimentazione. Bisleme. Alimentazione. Bisleme. Insetto. Bojek. Insetto. Bojek. Insetto. Bojek. Insetto. Bojek. Capitale. Bashkan. Capitale. Bashkan. Capitale. Bashkan. Quartiere. Il c'è. Quartiere. Il c'è. Quartiere. Il c'è. Quartiere. Il c'è. Bruciare. Yaimac. Bruciare. Yaimac. Bruciare. Yaimac. Dipingere. Boia. Obiettivo. Hede. Obiettivo. Hede. Obiettivo. Hede. Obiettivo. Hede. Chiesa. Chilise. Chiesa. Chilise. Chiesa. Chilise. Chiesa. Chilise. Raccogliere. Toplamac. Raccogliere. Toplamac. Uovo. Yumurta. Uovo. Yumurta. Alimentazione. Bisleme. Alimentazione. Bisleme. Insetto. Böjek. Insetto. Böjek. Capitale. Böjek. Böjek. Capitale. Böjek. Böjek. Quartiere. Il c'è. Quartiere. Il c'è. Bruciare. Jalmak. Bruciare. Jalmak. Dipingere. Boia. Dipingere. Boia. Obiettivo. Hede. Obiettivo. Hede. Chiesa. Kilise. Chiesa. Kilise. Ricorda. Hatırlamak. Ricorda. Hatırlamak. Ricorda. Hatırlamak. Ricorda. Hatırlamak. luminosa, parlak, buio, karanlık, buio, karanlık, buio, karanlık, buio, karanlık, dimenticare, unutmak, regina, kraliçe, regina, kraliçe, regina, kraliçe, regina, kraliçe, regina, kraliçe, capo, lidash, capo, lidash, capo, lidash, rettangolo, diktorsken, rettangolo, diktorsken, rettangolo, diktorsken, tomba, mazar, tomba, mazar, mazar, tacchino, turkye, tacchino, turkye, tacchino, turkye, un altro, birdieri, un altro, birdieri, un altro, birdieri, un altro, birdieri, ricorda, hatırlamak, ricorda, hatırlamak, luminosa, parlak, luminosa, parlak, buio, karanlık, buio, karanlık, dimenticare, unutmak, dimenticare, unutmak, regina, kraliçe, regina, kraliçe, capo, lidash, capo, lidash, rettangolo, diktorsken, rettangolo, diktorsken, tomba, mazar, tomba, mazar, tacchino, turkye, tacchino, turkye, un altro, birdieri, un altro, birdieri, mais, mazar, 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 promemoria, not, promemoria, not, promemoria, not, promemoria, not, miele bloccare bloccare posare yatırmak lato kahverengi chiaro açık notte gece notte gece miele bloccare bloc bloccare bloc pozare yatırmak pozare yatırmak costruire inşa etmek costruire inşa etmek lato yan marrone kahverengi chiaro açık notte gece gece famoso ünlü famoso un sinistra ayrıld sinistra ayrıld sinistra ayrıld sinistra ayrıld dritte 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 office office inviare posta inviare posta inviare posta inviare posta durante durante süresinda durante durante süresinda durante süresinda lontano uzakta lontano uzakta lontano uzakta Lontano Uzakta Nelle vicinanze Yakında Nelle vicinanze Yakında Nelle vicinanze Yakında Nelle vicinanze Yakında Giro turistico Chez Giro turistico Chez Giro turistico Chez Giro turistico Chez Banca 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 Famoso Un Un Famoso Un Sinistra Ayrald Sinistra Ayrald Dritto Dius Dritto Dius Ufficio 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 Inviare Posto Inviare Posto Durante Sırasında Durante SIRASINDA LONTANO UZAKTA LONTANO UZAKTA NELLE VICINANCE YAKINDA NELLE VICINANCE YAKINDA GIRO TURISTICO KEZE GIRO TURISTICO KEZE BANKA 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 IL GIRO YUVALNAK IL GIRO YUVALNAK IL GIRO YUVALNAK IL GIRO YUVALNAK SUGGERIRE UNARMIC SUGGERIRE UNARMIC SUGGERIRE UNARMIC SUGGERIRE UNARMIC MENTRE MENTRE SURE MENTRE SURE MENTRE SURE IMPRESSIONARE IMPRESSIONARE ITSKIELEMEC IMPRESSIONARE ITSKIELEMEC IMPRESSIONARE ITSKIELEMEC CARTOLINA CARTOLINA CARTPOSTAL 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 CERROVIA DEMIRYOL CERROVIA DEMIRYOL CERROVIA DEMIRYOL CERROVIA DEMIRYOL MOSTRARE GÖSZTÁLMEC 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 GĄ GIE DEMIRYOL EGIRYOL GIE DEMIRYOL già il giro suggerire suggerire mentre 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 impressionare eczkilemek impressionare eczkilemek cartolina cart postal cartolina cart postal ferrovia demiryol ferrovia demiryol mostrare göstermek mostrare göstermek davanti o davanti o sentire cissetemek sentire cissetemek già zaten già zaten passaggio pass passaggio pass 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 esame sna esame sna esame sna esame sna povero povero fucker povero fucker povero fucker fucker presto Arca. Presto. Arca. Presto. Arca. Tigre. Kapla. Tigre. Kapla. Tigre. Kapla. Tigre. Kapla. Itinerario. Rota. Perché? Perché. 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 Asia. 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 Cuore. Kalp. Cuore. Kalp. Cuore. Kalp. Cuore. Kalp. Passaggio. Pass. Passaggio. Pass. Esame. SNA. Esame. SNA. Povero. FAKIR. Povero. FAKIR. Presto. ARCA. Presto. ARCA. Tigre. Kapla. Tigre. Kapla. ITINERARIO. ROTA. ITINERARIO. ROTA. PERCHE. CHUNKÜ. PERCHE. CHUNKÜ. ASIA. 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 SCOPRIRE. KESHFITMEC. SCOPRIRE. KESHFITMEC. CUORE. KALP. CUORE. COUP. ISOLA. ODA. ISOLA. ODA. ISOLA. ODA. INDIANO. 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 storico tarihi posta posta veloce veloce geanere tuş geanere tuş geanere tuş geanere tuş prestare raggiungere ulaşmak elettronico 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 collegare balamac collegare balamac isola isola posta veloce genere prestare prestare raggiungere ulaşmak elettronico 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 collegare balamac attraverso visita sila attraverso visita sila attraverso visita sila attraverso visita sila attivita commerciale attivita commerciale Cucinare. Piscirmek. Bere. Icchi. Pagare. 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 Odame. Modificare. Dejciklik. Modificare. Dejciklik. Modificare. Dejciklik. Dejciklik. Cane. Köpek. cane. Köpek. Kane. Cane Fallire Başarısız Bisogno Gerek BISOGNO Ordine Siparış Ordine Siparış Ordine Siparış Ordine Siparış Attraverso Attraverso Attività commerciale Cucinare Pişirmek Cucinare Pişirmek Bere İçki Bere İçki Pagare Ödeme Pagare Ödeme Modificare Değişiklik Modificare Değişiklik Kan Will K By L You Can B angels 思考 Tad what they Siparish, Ordine, Siparish, Negozio, Ducan, Negozio, Ducan, Spazio, Uzai, Spazio, Uzai, Spazio, Uzai, Spazio, Uzai, Forte, Kuvetli, Forte, Kuvetli, Forte, Kuvetli, Giallo, Saru, Giallo, Saru, Giallo, Saru, Giallo, Saru, Lento, Yavaş, Lento, Yavaş, Lento, Yavaş, Aereo, Uchak, Aereo, Uchak, Aereo, Uchak, Aereo, Uchak, Straniero, Yabanji, Straniero, Yabanji, Straniero, Yabanji, Straniero, Yabanji, Giglio, Zambac, Giglio, Zambac, Giglio, Zambac, Giglio, Zambac, Mercato, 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 Ricco, Zengen, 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 Ricco, Z Zengin Negozio Dukkan Negozio Dukkan Spazio Uzai Spazio Uzai Forte Kuvvetli Forte Kuvvetli Giallo Sarı Lento Yavaş Lento Yavaş Aereo Uçak Aereo Uçak Straniero Yabancı Straniero Yabancı Giglio Zambak Giglio Zambak Merkato Market Merkato Market Rikko Rikko Zengi Rikko Zengi Maestro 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 Ana Maestro Ana Dönüş A Ritorno Dönüş A Ritorno Dönüş Prudit Prodietario Sağib Prodietario Sağib Prodietario Sağib Prodietario Sağib Ağab Ağab Catturare Ağab Catturare Yacalamak Catturare Yacalamak Catturare Yacalamak Orecchio Kulak Orecchio Kulak Orecchio Kulak Orecchio Kulak Punto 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 Studia. Ders çalışma. Studia. Ders çalışma. Studia. Ders çalışma. Vendere. Satmak. Vendere. Satmak. Maestro. Ana. Maestro. Ana. Intelligente. Akıl. Intelligente. Akıl. Ritorno. Dönüş. Ritorno. Dönüş. Protecario. Sahip. Protecario. Sahip. Caccia. A. Caccia. A. Catturare. Yakalamak. Catturare. Yakalamak. Orecchio. Kulak. Orecchio. Kulak. Punto. Pun. Punto. Pun. Studia. Studia. Ders çalışma. Studia. Ders çalışma. Supravvivença. Hayatta kalma. Supravvivença. Hayatta kalma. Supravvivença. Hayatta kalma. Supravvivença. Quiruc Coda Quiruc Coda Quiruc Insieme Billikte Insieme Billikte Insieme Billikte Insieme Billikte Perdere Cayebetmek Perdere Cayebetmek Perdere Cayebetmek Perdere Cayebetmek Sicuro Cazza Cicuro Cazza sicuro casa costoso pahalı costoso pahalı costoso pahalı costoso pahalı metà yarım metà yarım metà yarım metà yarım komunikare iletişim kurmak komunikare iletişim kurmak komunikare iletişim kurmak komunikare iletişim kurmak mossa hareket mossa hareket mossa hareket mossa hareket domanda soru domanda soru domanda soru domanda soru supravivenca hayatta kalma supravivenca hayatta kalma koda kıyruk koda kıyruk insieme billikte insieme billikte perdere kaybetmek perdere kaybetmek sicuro kasa sicuro kasa costoso pahalı costoso pahalı metà yarım metà yarım kasa kasa s조 kaks Debole A buon mercato A buon mercato Salvare Freddo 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 Hizmet. Servizio. Hizmet. Servizio. Hizmet. Debole. Zayıf. Debole. Zayıf. A buon mercato. Ucuz. A buon mercato. Ucuz. Salvare. Kaytetmek. Salvare. Kaytetmek. Freddo. Sou. Freddo. Sou. Pianeta. Gezegen. Pianeta. Gezegen. Stasera. Bugge. Stasera. Bugge. Cielo. Gökjüzü. Cielo. Gökjüzü. I soldi. Para. I soldi. Para. Sembrare. Görünmek. Sembrare. Görünmek. Servizio. Hizmet. Servizio. Servizio. Hizmet. Ragazzo. Tocuk. Ragazzo. Tocuk. Ragazzo. Tocuk. Ragazzo. Tocuk. Giro. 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 Tocuk. Fa. Önge. Fa. Önge. Fa. Önge. Gamba. Bacak. Gambe. Bacak. Gamba. Bacak. Gamba. Bacak. Metleri. Koymak. Metleri. Koymak. Metleri. Koymak Mettere Koymak Appena Sadece Appena Sadece Appena Sadece Appena Sadece Spingere It Spingere It Spingere It Spingere It Telescopio Telescop Telescopio Telescop Telescopio Telescop Telescopio Telescop Giù Asha Giù, Asha, Giù, Asha, Giù, Asha, Giocattolo, Oinjak, Giocattolo, Oinjak, Giocattolo, Oinjak. Ragazzo, Cocuk, Giro, Tur, Fa, Önce, Fa, Önce, Gamba, Bacak, Gamba, Bacak, Mettere, Koymak, Mettere, Koymak, Appena, Sadece, Spingere, It, Spingere, It, Telescopio, Telescop, Telescopio, Telescop, Giù, Asha, Giù, Asha, Giocattolo, Oinjak, Giocattolo, Oinjak, Terra, Toprak, Terra, Toprak, Terra, Toprak, Terra, Toprak, Squillare, Halka, Squillare, Halka, Squillare, Halka, Blu, Mabi, Blu, Mabi, Blu, Mabi, Blu, Mabi, Galleggiante, Scamandra, Galleggiante, Scamandra, Galleggiante, Scamandra, Al di fuori, Dışında, Al di fuori, Dışında, Al di fuori, Dışında, Space, Space Shuttle Strano Strano Morbido Yumuşak Morbido Yumuşak Danno Zaraş Terra Toprak Squillare Halka Squillare Halka Blu Mabi Galleggiante Chamandra Galleggiante Chamandra Al di fuori Dışında Space Shuttle Space Shuttle Uzzai Uzzai Strano Garib Strano Garib Morbido Yumuşak Morbido Yumuşak Nube Bullut Nube Bullut Danno Zaraş Danno Zaraş Sito Web Webstasy Sito Web Webstasy Sito Web Webstasy Percento Yuzde Percento Yuzde Percento Yuzde Percento Yuzde Lute Ushk Bianca Bias Bianca Bias Bianca Bias Bianca Bias Saltare Atlama Saltare Atlama Saltare Atlama Saltare Atlama Proprio Kind Proprio Kind Proprio Kind Proprio Kind Speciale Esal Speciale Esal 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 Aquilone Ucciurtima Aquilone Aquilone Ucciurtima Aquilone Ucciurtima Hanke altro altro sito web per cento luce bianca saltare proprio proprio speciale aquilone aquilone anche altro başka museo cerchio daire cerchio daire cerchio daire cartone animato caricatur cartone animato caricatur nascondere seclamac nascondere seclamac roccia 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 caia forbici macas forbici macas forbici macas cercare aramac cercare aramac cercare aramac significare annamuna gelmek significare annamuna gelmek passaporto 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 museo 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 cerchio daire cerchio daire cartone animato caricatur cartone animato caricatur nascondere seclamac nascondere seclamac roccia caia roccia caia corbici macas corbici macas cercare aramac cercare aramac elemosinare dilenmek elemosinare dilenmek significare annamuna gelmek significare annamuna gelmek passaporto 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 solitario janes solitario janes solitario janes solitario febre febre ateş febre ateş febre ateş febre ateş medicina tip medicina tip medicina tip medicina tip tavola jesu tartes tavola jesu tartes tavola jesu tartes tavola jesu tartes icu 35 ciccola beröre kaikula ce odi acarè olmac acarè olmac d Insurance olmac A cadere. Olmak. Poesia. Sheer. Poesia. Sheer. Poesia. Sheer. Divertente. Comic. Divertente. Comic. Comic. Divertente. Comic. Divertente. Comic. Preferito. Famul. Preferito. Famul. Preferito. Famul. Personaggio. Character. Character. Personaggio. Character. Personaggio. Character. Personaggio. Character. Solitario. Yalnız. Solitario. Yalnız. Febbre. Febbre. Otes. Medicina. Tip. Medicina. Tip. Tavola. Iazutatas. Tavola. Iazutatas. che cola che cola accadere poesia poesia divertente divertente preferito preferito personaggio personaggio caractere rallegrare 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 tesahirat evento etkinlik evento etkinlik evento etkinlik evento etkinlik squåtere sallamak sallamak squåtere squatere sallamak squåtere sallamak molle lungo lungo importante importante önemli importante önemli importante önemli senza olmadam senza olmadam senza olmadam obbedire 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 sicurezza eminiet sicurezza eminiet rallegrare rallegrare tezahirat rallegrare tezahirat evento etkinlic evento etkinlic scuotere sallamac scuotere sallamac molle molle dc c na molle q molle dc molle nm molle dc Senza Ombedire Rapporto Rapporto Rapport Sikurezza Emniyet Sikurezza Emniyet Elettrico Elektrik Elettrico Elektrik Elettrico Elektrik Elettrico Elektrik Angolo Köşe Angolo Köşe Angolo Köşe Angolo Köşe Estucce Dava Estucce Dava Estucce Dava Estucce Dava Fato Gerçek Fatto Gerçek Fatto Gerçek Assonnato Assonnato Uykulu Strada Strada Ljó Strada Ljó Strada Ljó Trafigo Tráfico Trafic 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 Autista Veicolo Pochi Os Pochi Os Pochi Os Pochi Os Elettrico Electric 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 Angolo Köşe Angolo Köşe Astuce Dava Astuce Dava Fatto Gerçek Fatto Gerçek Assonnato Uykulu Assonnato Uykulu Strada Yo Yo Strada Yo Traffico Traffiq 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 Autista Sülücü Autista Sülücü Veicolo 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 Araç Pochi As Pochi As Far cadere Düşürmü Far cadere Düşürmü Far cadere Düşürmü Far cadere Düşürmü Fumo Domain Fumo Domain Fumo Domain Fumo Domain Conservare Zut Conservare Zut Conservare Zut Conservare Zut totale pieno vero gerçek dentista dişdoktor dentista dişdoktor dentista dişdoktor dentista dişdoktor albero ad albero ad albero ad albero ad manifesto afis manifesto affisce Importa Madde Importa Madde Importa Madde Importa. Far cadere. Far cadere. Fumo. Fumo. Conservare. Conservare. Totale. Totale. Piano. Piano. Vero. Verro. Dentista. Dentista. Albero. Albero. Ad. Manifesto. Afish. Manifesto. Affish. Importa. Madde. Importa. Madde. Ad. Ad. Ad.